Allora io ora riprenderò alle tre in punto com'è il Sunrise Pieno di fighe, non so, fate voi Ragazzi questo è Sunrise, ciao Lissi, ciao Lissi, questo è Sunrise Aspetta ti faccio vedere la persona che sta bene, salutate, sta benissimo Questo film Abbastanza? Perchè gente? Grazie Sarra Grazie Sarra Figlia bene? Maggio? Ho sentito della bella musica Maggio, l'ha messa a te Ho avvisato una rissa in atto Questo film Questa è Piena, questo è uno dei suoi dischi Benvenuti al Sunrise Benvenuti al Sunrise Vediamo una rissa C'è luce, cerchiamo di riprenderla Benvenuti al Sunrise Questo è il vincolo amici Ma ora lui